Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video che sarà per lo speciale dei 100 iscritti Allora abbiamo deciso di fare un po' di casseggio online, voi avete presente quei giocatori che vanno online Quelli là per dimostrare le proprie skill, quelli là invece ci sono due tipi di giocatori che vanno online Quello che si registrano per fare del mondo che sono skillati e sono strabravi E quelli che invece fanno in giro senza armatura fare i cazzoni investiti in modo improponibile Che sfruttano il lag per vincere Noi vogliamo fare un ibrido Cioè faremo un po' i cazzoni ma cerchiamo anche di essere bravi In questo caso mi ha deciso di cominciare con la corazza del... Noi siamo i cavaliere dello specchio ragazzi L'ho voluto io perché mi sta stra simpatico come boss, mi piacerebbe Vedete, vedete Mi farei giocherò io i cristi, i ganci e i joystick Vedete lo specchio? Che merda che è Ah guardate, cioè quando c'è le boss è tutto fiero, che deflette Cazzo Quando c'è abbiamo noi è plastica E' grigio o merda, guarda che... Guarda, è spo, è spazio Ma non riflette, non riflette un cazzo La corazza si piega come fosse di gomma, guardate E' tipo la corazza di Super Saiyan Ok siamo stati evocati, cazzo è sto qui Ah e... Che vuole? Non lo so Aspetta, aspetta, no no no, accendevoca Ok, la prima la fai Chris, a seconda la fai io Ma è tale che non è vero che arriva un giocatore umano No, no Ah, ok Ah, forse perché sono tolfa Ecco perché Eh sì, infatti non mi ero di senato Adesso dovremmo trovare qualcuno per dover attaccare, giusto? Eh, ci evocano loro Ah, ah, ah Wi-Fi di merda Io, io Ok, voglio, no Cavaliere allo specchio il mio fan, è il mio idolo, lo sai E vabbè, ma io ho sborsato le anime per comprare la armatura Aspetta, no Si ha rubato il sole Noi ragazzi No, qua vediamo Oh, è hack Eh, come si chiama? Eh, eh, eh Quanto sta rubato? Dai, ma quante ne ha prese? Ma sta la gamma? Si ha rubato il sole Se l'aspettava Si, se l'aspettava Guarda che No, guarda che lag Guarda Ah, ricco, vuoi Ti prende la tua vita Se vuoi staccare il Wi-Fi dal telefono Perché Ma... Schiva, schiva raffica Ciuppa Preso Dove sta andando? No No Pappa Oh, oh Ma perché? Che? Cosa? Ma non sto capendo un cazzo Attacca a caso Attacca a caso Basta, basta Devo ritirarmi Devo ritirarmi Ok, forse ora comincia a andar bene Ma cosa? Ma mi ha fatto Ma va Si, va bene Lag di me Togli il Wi-Fi Ma non si capisce un cazzo Ma ero da un'altra parte della mappa Quando mi ha colpito Ragazzi, vogliamo dirgli Noi abbiamo un gruppo di amici Che si ritrova il sabato Diciamo Allora, cosa abbiamo fatto I Chris Genialmente Abbiamo L'abbiamo vandalizzato Abbiamo cambiato l'immagine Di copertina Mettendo quella di soleire Che loda il sole E poi dopo Noi abbiamo anche Cambiato l'immagine Il nome del gruppo Inel Loda Il sole Più di una volta E infatti ci hanno minacciato A me Mi hanno minacciato Di buttarmi fuori Poi le hai fatto anche di nuovo Sì E lì che mi hanno minacciato E lì che Ma sono Noi Io avevo in notte Avevo pubblicato i magli E gli solei Dove scrive in maiuscolo Il sole E Chris Mi andava dietro Dicendo Il sole Non abbiamo come Forse gente Che si incuriosisse No Nessuno Eretti Eretti Di merda Ancora Ma che Wi-Fi È questo E tu avevi la fibra Cosa avevi detto Scusa Che È Ho Wi-Fi Ma che fibra L'unica fibra Degli alberi Praise the sun Ci voglio il remix di questa cosa Meritiamo meno 100 iscritti per questo Mio zio No Quel tipo lì Merda Doppia lama Merda Si ha potenziato Ti dico io se è quella forte o no Eh Ah no L'ho già fatto ormai Giuramento sacro Fa più danni Oh mio Dio Ma Devi Si si a volte capi No non è che capi Guarda che ora vado ad attaccare Invaso Ah lui è stato invaso Non noi Vai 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 Si Mister L Mori Questo è sole Si ha lodato il sole Loda il sole Loda il sole Si ha lodato il sole Cazzo vuoi tu Una fighissima da fare È aiutare i cavali del specchio Facendoci bloccare il posto dei bot Vestiti da cavaliere dello specchio Si lo farò il più possibile Quando arriverò al castello Si anche perché ragazzi Bisogna aspettare delle ore Perché no I Chris Dovrà trovare tutta la pazienza Sigmai Ah no cazzo Oh mio Dio Io ci non caccia la mano Che c'è il merda Crepa Si Ata ti salto No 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 Adesso tu Tu sei fottuto vecchio Sei fottuto Ma che sfigato Che sfigato La vittoria di un grande mondo Pace Il santo La boss Allora È stato il scontro più facile Che aveva mai avuto Praticamente è andato in panica E si è buttato Ah Non ho mai Ah Quella scuola di vestito Quella safiera Fuori dalle mie proprietà No No Oh mio Dio fa pochi danni Gioco di Ogni pugnale ragazzi Cambiate subito arma Quando backstabate un tipo Che i pugnali Fanno un sacco di danni Come lo uccido con questo Scusa Ho un'idea Ho una mano Bene Stronzetto Pensavi Ti sta dando Che è una meraviglia Lo so Lo so Immagini Indovina un po' Cosa faccio io Vulmine Prese sa Oh mio Dio Quanti danni devi fare No no Da chi salto Abbi pietà Abbi un po' di pietà Abbi un po' di pietà Non so Basta che non ti backstabbi Beh lo so Perché sono stranchi Ma cosa da fare Ho sbagliato il premio No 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 Te le stai facendo dare No Da l'altro Cristo Non mi vado a casicare Non mi vado a casicare Ma non dai mi fa un attacco Oh Sto qua è E' fissato con l'attacco di salto E non erano importanti Nel due non è Oh Ah potete colpirvi Tra voi Voleva colpirvi Pirla a te Pirla Non colpirlo Che poi ti serve Che cazzo No Non è vero Non c'è Hai fatto cagare Do quanto Figlio di puttana Che figlio di puttana Ma dai Che figlio di puttana E' questo l'online di Dark Souls Attaccare alle spalle Ma neanche Cesare Ragazzi questo è lo stesso elmo di Sandor Clegan It's rapping time Nica nica E' lo stesso di Dima Vieni qui Vieni qui zonzo Vieni qui Non ha fatto un zazzo di danno Ragazzi Non riesco ad attaccare Non riesco ad attaccare E' troppo lento Ecco pesante In assalto Fusrotta Si è allorato il sole Sì Anche vi c'è attacca Tardimento Amico Che sta facendo Un figlio di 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 Come vestita Tu sai cosa Do Adopio Fusrotta Non fa niente Adopio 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 Non fa niente Conte Adopio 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 Stronzetto Sa come schivarne Imparo le tue errori Il Chris Pro Gaming Ragazzi Aspetta Come è vestito sto qua Ah All'armatura di Auro Che si vede la sua Non è invisibile Davvero Non è invisibile Quelli sa Invisibili Oh che ti sta facendo Molto male Ah Volevi Gli stai Ti ha detto Subito Evita Evita Come faccio evitare Con questa No Non mi arrendo Il sole Si allo da Ah Ha fatto lo sbord Cosa Eh no Ho visto Ho visto io Che se l'hai preso Nel petto Ragazzi Ah ah Prova questa Prova questa No Ho fatto lo sbord Oh mio dio Ho paura di Fare i presi Dei sani Che magari mi attacca Ok Eh vabbè Lui intanto ha fatto l'inchino Tu no Miserevole di merda Non lo attacca Aspetta Ah no niente Ce l'ho dato al sole Nooo Mi vuole attaccare Ok No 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 All'onore lui A differenza tua Ok dai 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 Alla scimità Non sta Alla scimità Era anche lui La stessa classe La stessa Copione di merda Copione di merda Sapeva che lo facevamo Anche noi Ah ah Mestrelle Non cedrà così facilmente Gli le stai dando Mediamente Ok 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 Cristo gli attacchi in salto Ma allora lui sa che non vanno Però gli provano lo stesso Per sfotere il gioco Allora sei tu lo stupido Non andare troppo indietro Che c'è un bot Che ci invade Praise the sun Oh e guarda Guarda che l'ho evocato I'm coming Io no Voglio trovare uno L'hain chiamato Heisenberg Oh mio dio Dovrebbe essere un iniziato Questo qui Un inizio Perché è così secco Cosa cavolo è Alla spada Che spada ha Allora Cosa Oh mio dio Ma It's lag time Oh mio dio Hai poca stamina Ma io si aspetta Che qua ho paura del lag It's lag time Vai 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 Adesso ti fa un backstab Da nulla Attacca a caso Via ritirata Ritirata Quindi le stai da No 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 Niente Niente Inietro Ok Sta facendo Un malocchio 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 E ha bevuto una estus Lasciali il tempo Aspetta Dietro Aspetta Guarda Guarda davanti Il protone è aperto No che se non è aperto Portalo la Che vedi che Lo invade anche Quello Come si chiama Oh Brutta Allora il backstab Con le spade Fanno cagare il ca Punto e basta Via Colpiscilo con Infumine L1 No no Questa L1 L1 E vabbè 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 Te lo spiego Ecco poi che in chimica Non capisci Oh mio dio Non ti ho fatto niente Ha avuto pietà Tipo Aspetta Questo qua è uno youtuber Lasciamolo Lasciamolo Ok Lasciamolo andare Siave ma Macodardo di merda Ok Però Sto picchiando duro Ragazzi Eh no invece No Cosa Ah no Aspetta Cura anche te Cura anche te Oh mio dio Si si è una roba un po' stupida Come Come piromanzia Perché cura tutti Anche i nemici Stai là Stai là Stai là Ho questa Ma tira via lo scudo Che non hai stamina Non mi faccio danni Si va bene Ma si fa Si va bene Allora Sai che E che appena ha fatto la tua condanna Senza scudo Perché già con lo scudo Per schifo Senza scudo E vai a noz Non ha avuto alcuna Siamo ancora vivi Sei ancora vivo Sei ancora vivo Vai verso Come cazzo si chiama Quello là Stai qua Stai là Che prendi vita È scappato È scappato Figlio di troia Ha paura È scappato Non ha recuperato vita Vai giù Vai giù Magari Spingilo Aspetta qua Questa battaglia Sta durando Lungo del previsto È la battaglia Più fiera del mondo Sta recuperando vita Non importa Perché non lasci fare Poi dissi Che lui è meglio Sei un coglione Che Cristo Ma quattro attacchi di colpo Non riesco Ma vedi L'uomo di là Con l'estus che beve No Lasciamolo fare Eh ma intanto Mi stavo ricaricando io Eh Li lanciavi un fulmine Fan curo l'acqua Porta nel vino Fan curo gli ordini Fan curo il re È stato È stato decisivo Perché subito un pollo Ah è vero Ammazza tutti per un po' Sì Alonne Un chino da duello Abbi un po' di onore Ok L'ho lasciato fare Sì Superrò il tuo cadavere Ah non posso fare il backstar Anzi si potrebbe Non lo so Sandro Clegan ha ucciso Due dei nostri soldati All'urlo di Fan curo il re Davvero? Sì Lo dicevano No Ah vi dicevano a raggio Sandro Clegan ha ucciso Cos'era Ok sto qualche assurdo Sto qualche Cinque dei nostri soldati All'urlo di Fan curo il re Ne Non te Guarda che faccia Non se l'aspettava Che Per me senza scudo Si è postuti In questo gioco Ma lasciami fa Bravo Rizzi Sopra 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 Guardalo Guardalo che scappa Con un coniglio Sopra Io un codice E non rubo Ah Garcello mi fa lo schifo Eh no niente Siamo potuti esatto Super fuoco Perché mio fratello da piccolo mi ha bruciato in un calderone Quindi mi ha bruciato la pilofobia E anche l'odio verso mio fratello E anche l'odio Perché sapete Mi ha bruciato in un calderone Ma lui non posa Ah che sfortuna No Ma sei lo notato un miglio Non c'è fatto un cazzo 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 È lagging time Oh Doveci fare più critici Con doppia di spada Chi di spada ferisce Di spada ferisce No perché Doppia spada Eh si Non hai staccato Ah hai fatto 10 attacchi Da cazzo Ah hai esaurito Ahio Ah sta raggiando Oh Il Chris Is coming Is hitting card Dove si sta piccando duro Oh anche che è incazzoso Ti sei fatto tutta la ritrazione No Come è nello rotto Come è nello rotto Ma si è allonato il sole No mio Dio Quello da così Ma scusa ma Ma io intorno O di O di sacchetti No Proteggono così I mesi sono seri o calze così Sono anche molto forti No no Non c'è il 100% questo scudo Madonna mia Quattro anni ha fatto Madonna mia E morti Ma Non ti rendi conto che Ti sta Ah no Sai cosa fa questo scudo Protegge il 100% D'attacchi fisici E da fuoco Eh attaccami ora Attaccami ora Sai che protegge il 100% Lo sai Vilo di troia Ti schiaccio La faccia Non hai fatto niente Come è possibile Ma sono un cheater Lui ti ha aiutato Ogni mezza vita Ma non hai neanche una corazza forte Ah Ah cazzo Eh Vol Ma Perché gli fai così poco danno Eh non so io Ma che ne so Ma io sento Puzza di cheating ragazzi Ci va No merda Guarda che tamattino col Guarda Vabbè la spada L'avrà potenziata ma L'armatura Non so spiegarlo Cioè almeno il tuo martello Quanto protegge Il mio martello Quanto protegge E quanto fa l'anno Eh Un po' Non ho guardato Dovevo vestirmi da Ghirm Per il loro onore Da nano È nano I chi mi sono andati quindi Eh non so sarebbero tipo dei favori Com'è che sono morti in un colpo È one shot man Cazzo è Ma si chiama l'ho dato Voglio tipo le manole giganti La che indicano Vai Chris Vai Hai visto la schiena che si pegava Sì ho visto Poi vado a poi Voglio rivederlo Ah scu Scusa Scusa Eh no è È onorevole Chris ragazzi Cosa fa questo incantesimo Oh mio dio L'ho schiacciato per terra Cosa fa questo incantesimo Eh Giuramento sacro Fa più danni Ah E poi non mi No io non posso andarla Perché Eh perché Ma do quante volte Te l'ho detto Ah ti vado un tipo Ogni volta Sì No no ogni volta Finchè non lo Finchè non lo faccio una volta No Ah Au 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 Ah è stra Sì la schiena non dovrebbe farti male giusto Ah non mi fa il best Non può farmi il best A presto figlio di Mh Il putin Ancora Io non lo faccio Ma io voglio essere tuo amico Non possiamo risolverlo pacificamente Non c'è una pace Filiare Ma questo qua è a tema È la loro katana Solo che Aiuto stamani da prenderti Uh Quanto hai rischiato qua Ecco qua che ti ho preso E ho rotolato Che poi ragazzi Nella vita reale Noi Seguiamo dei youtuber Zottigoni dei Kentucky Che testano Che testano le corazze Diciamo Le armi le corazze Tu con una spada del genere Una corazza come la nostra Non la puoi colpire Che Per me si è demoralizzata Non vuole combattere Si sta rendendo Au Cazzo Oh dove scappi dove scappi Per me si sta rendendo tipo Col cazzo che scappi Vuole fare la pacifist Per me va zig zag Bastardo Sa che io non posso andare là Vieni qua Vieni qua Cosa c'è di per terra scusa Eh Ma sbaglio di per terra c'era qualcosa Guarda ahi che c'è un sacchetto qua che gira Si lo so Che sarebbe Riccoglio oggetto Ah ok E figio ma Che cosa è troppata Che cazzo non so Ma non pensavo potessi fare queste robe qui No Devo farlo anch'io adesso Ma te l'hai troppata Ma te l'hai troppata lui Non lo so cazzo Che cazzo sei tu l'esperto non io Ma che ne sono Ma che ne sono me l'hanno mai troppata Vieni qui Per me sto qua vuole essere tuo amico lo sai Lo so Ho un'idea Oh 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 Devo farlo anch'io ora Ah Ta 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 Ehi vabbè non me la spai Col martello elettrificato Neanche quello Che figata non si vede Si vede meno No cazzo non si vede la scuola La corazza non so perché Non si vedeva Ma che cazzo Eh Sono di qua La scuda torre E' capito tutto della vita Un ginocchio Sono un dito di merda Possiamo cominciare Ok sono stufo basta Facciamo sta qui poi aspettiamo Possiamo cominciare ok Com'è che non rompe gli scudi Mi avete deluso Due mani forse Oh guarda quando lo stai Però finchè Finchè c'è il puntatore Lui sa dov'è comunque Lui sa dove sei Ora mi vedi Ora no Ora mi vedi Quanti danni hai fatto Ora mi vedi Ora no Ma scompari del tutto Ora mi vedi Ora no Ora mi vedi Ora no Ma scompari del tutto Oppure sei solo Invisibile Esco In che senso Non so se mi prende o no Ah ok Ti vediamo con noi Che noi stessi c'è danni E va bene Ma fare un gatto Intanto gli danni Intanto ne ne faccio Guarda Oh Oh trollare la gente Ma io lo sei invaso questo qua Dima 555 O 666 E sto qua lo sei invaso Quando? Prima Ma Che culo Non l'ho preso l'ultimo E campana Mi serve l'aiuto Della mia campana Di fiducia Cosa? Mi ha visto Ma ho fatto colpirti Lug Dai che stai andando benissimo Ma lui non beve l'estus Scusa Si potrebbe Eh ma Ah Giusto Ah non protegge tutto dai full minister Un zoo Ah già io non posso neanche recuperare No stavo pensando Ah si c'è un miracolo per recuperare la vita Però non lo uso ora Perché se no No Crolla No No scappa Miracolo Miracolo Non ce l'ho adesso Chi ha l'aiuto a dir Ah no Ok No Ah cosa? Ha curato l'avvelenamento Perché? Mi sa che alberta Non lo sanno Forse Che? Come sono morto? Ti ha lodato il sole Il sole non ti ha aiutato Eh vabbè io intanto Poi abbiamo già lo cazzo Sbaglio Lo dà che lanciano le X del nome Oh cazzo Quello scuro è lui Sbaglio pure Dovevi falciare a metà Sbaglio O era davanti a me Wow Ah Oh oh Via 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 Ok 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 Recupera la stamina Recupera la stamina Ma è stato L'avete visto? Ah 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 Via aiuto Ah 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 io che lo scudo Fai gli attacchi Non accoglie Fai gli attacchi Così ecco Vaio non hai colpito Ma io non capisco Ma non capisco Un cazzo di dove è Oh l'hai colpito Ho sprivita vita Nooo Basta Basta Guarda che tiene la presa Contrata il giro Fuse Propaganda cristiana Sotanis Va bene ragazzi Non abbiamo qualche mistrelle Tanto stanco E Ciao Salute Salute Eh Cielo Ciao A Tutti La disincronizzazione Proprio